Beh, comunque interessante. Quelle 2, 3, 4 risposte che sono uscite sono state abbastanza coerenti. Prova per curiosità a fare un passo verso proprio la porta, senza farti male, vedere se succede qualcosa un po' più dentro. C'è il signor Carlo qui o qualcuno che è stato in questa struttura? La bambola. Ah, Una bambola. la bambola. Ciao amici, benvenuti sul canale, benvenuti nel video del doppio ispezione. Allora, siamo andati io e Christian del Museo dell'Impossibile presso questa struttura, ex struttura dove venivano appunto messi i malati di lebbra, i malati di lebbra, e appunto curiosa la storia che si chiama Camperano, questa frazione, questo posto, e proprio dall'esclamazione dei frati, dei preti, insomma dei medici, che quando arrivavano i malati di lebbra appunto dicevano camperanno. Ecco, da Camperanno a Camperano la cosa è stata abbastanza diretta e anche curiosa agli occhi di chi abita oggi in quest'epoca e passa davanti a questo posto. Ecco, detto questo, che poi comunque l'ha detto già Christian ampiamente e l'ha descritto in maniera assolutamente precisa e perfetta, ecco, posso parlare della mia esperienza insieme a Christian e devo dire che effettivamente è stato assolutamente tutto tranquillo, se non fosse per l'estrattore di parole. Allora, come sapete ragazzi, sia noi che Christian non siamo proprio così credenti a queste applicazioni, seppur, e lo ripeto, non hanno l'accesso ai microfoni del telefono, quindi qualsiasi cosa esca da questo apparecchio non è indotto da domande o da frasi o da assonanze di nessun tipo, perché in genere quando questo accade viene chiesto il permesso all'utente di accedere al microfono da parte dell'applicazione, cosa che non è successa in questa applicazione come in altre che usiamo, altrimenti non le usiamo, perché ovviamente se chiedono l'accesso al microfono è ovvio che se uno dice fantasma, proprio fisicamente dice fantasma, ti potrebbe rispondere spirito o demone, ecco, per fare un esempio sciocco. Però ecco, queste applicazioni non fanno questa richiesta, pertanto non è che ci si fidi, però ci si sta attenti un po' di più, ecco, che è ben diverso. E beh, tornando a questa cosa, come avete visto, le parole sono state tutte assolutamente coerenti, ma proprio tutte, e addirittura è venuto fuori un nome, cioè Carlo, il che potrebbe far pensare che sia un malato, che sia un bambino, che sia chiunque insomma abbia abitato questi luoghi. E tutte queste risposte, o chiamiamole tali, sono avvenute dinanzi all'ingresso, davanti alla porta, per accedere alla struttura dove stavano appunto i malati, e non per esempio dove stavano i dottori, i frati o i preti, e nemmeno lì dove abbiamo poi verificato, abbiamo poi visto se c'era una bambola o se non c'era, dopo che fra le tante parole era uscita bambola. Ebbene, comunque avete anche visto ciò che vi ho messo in sovraimpressione. La sera stessa noi saremmo dovuti tornare lì a fare una notturna, e tra l'altro c'era stata anche una mia richiesta di Christian, che avevo detto: Christian, se però ti secca, sei appena tornato tu, cioè sei appena andato, se ti secca a tornare non preoccuparti, tanto comunque insomma un'indagine qui già, anche se diurna, l'abbiamo fatta. Lui mi ha detto no, ma torniamoci, al massimo fai le riprese solo tu, non c'è nessun problema. Ebbene, eravamo appunto intenzionati a tornare, la sera siamo andati a cena, poi dovevamo rientrare a casa a prendere tutta l'attrezzatura. Ebbene, avete visto quello che avete visto il 9 novembre nel video dell'unboxing. Abbiamo trovato questa bambola e se volete magari è un po' un collegamento forzato, però la parola che era uscita al pomeriggio era proprio bambola. Quindi adesso non facciamo assolutamente, non cantiamo vittoria, non diamo questa come prova, però ragazzi, avete visto, è sotto gli occhi di tutti, nessuno si è inventato niente, quindi è particolare insomma, questo accadimento che è andato in concomitanza con bambola notturna e quant'altro, insomma.
Peraltro no, io ho visto una nebbiolina a occhio nudo dietro la macchina di Christian, ma non l'ho rivista assolutamente durante il montaggio del video. Poi ad occhio nudo l'ho vista dentro, anzi scusate, al contrario, l'ho vista nel telefono ma non a occhio nudo. No, scusate, era proprio il contrario, adesso mi sto confondendo perché è passato un po' di tempo. Comunque sia, ho visto questa nebbiolina che però nelle riprese non c'era, ecco, quindi questo è il quanto. Altro no, ragazzi, rumori sì, ne abbiamo sentito uno, però eravamo in un bosco, quindi capite bene che potrebbe essere stato un uccello, che ne so, un animale che ha mosso qualcosa, potrebbe essere stato di tutto e di più, quindi non diamo assolutamente per scontato che sia un'entità, che sia un fenomeno paranormale, però avete visto comunque ci sono state delle cose molto molto particolari per quello che riguarda l'estrattore di parole. Va bene, io ringrazio Cristian Alpini per la compagnia che mi ha fatto, lo ringrazio per tutte le indagini che mi ha fatto e per la sua amicizia. Quanto a voi, ci rivediamo al prossimo contenuto. Ciao!